Della notte sono il Sire Inquilino della cripta Cupo vampiro d'Occidente Io sono Ma io di sangue mi nutrisco Io che sono fosco Vampiro d'Occidente Haaaaaa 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 Che furia, che rabbia Che rabbia, che furia Trista era per noi esseri gangianti Ma ancora di più per noi volpi muta forma Ed eccomi qui Magica volpi di queste patate in sole Mi presento Sono un monaco guerriero itinerante Vendo miracoli Vendo portenti Innefottate Risolvo guai Disinfestazioni Possessioni Esorarcismi E maledizione Oh Wh Oh Wh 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 Whoa Aduu! Boro! Boro!